Avanti, è aperto. Un attimo e sono pronta. Come mai sei? Non ti arrabbiare, tesoro. Nessuno mi ha vista. Allora eri tu. Eri tu lì in teatro. Ma perché non puoi lasciarmi in pace? Ho provato, Sarah Jane. Ho provato con tutte le mie forze. Bene. Non mi resta che fare le valigie. Senti, cara... Immagino che sarai stata dal principale. Per farmi perdere il posto, gli amici e tutto. Non sono stata da nessuno, non voglio darti fastidio. Ecco, brava, perché tanto è inutile. Rovinami pure tutto qui e io andrò altrove. E girerò tanto affinché sarai così stanca che... Amore mio, lo sono già stanca. Così stanca come non lo sono stata mai. Ti dispiace se mi siedo? Sì, mi dispiace. Sto aspettando una persona, per questo la porta era aperta. Resterò un minuto. Voglio solo guardarti un po'. Sono venuta per questo. Sei felice qui, cara? Hai trovato quello che desideravi? Qui sono un'altra. Sono Bianca. Bianca! Bianca! Hai capito adesso? Sì, certo. Allora ti prego, mamma, vattene. E non fare più una cosa simile. E se per caso dovessimo incontrarci per la strada, fa finta... Fa finta di non riconoscermi. Va bene, Sarajei. Te lo prometto. Ci avevo già pensato da me. Ma vorrei una cosa, però. E cioè? Se ti trovi in difficoltà, se mai hai bisogno di qualche cosa, tesoro... o se desideri di tornare a casa e non sai come fare, avvertimi subito... o avverti la signora Nora. Ma sì. E ora vuoi andartene, per favore? Veramente questo non è tutto. Vorrei da te un'altra cosa. Avanti, sentiamo. Vorrei stringerti ancora una volta fra le mie braccia... come quando eri la mia piccola. Va bene, mamma. Va bene. Oh, Sarajei, oh, bambina mia. Mio tesoro, mio dolce, dolce tesoro. Oh, caro. Ti voglio tanto, per... e nessuno potrà impedirmi di volerti nessuno. Oh, mamma. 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 Oh, criatura, mia cara. Su, Linda, ci stanno aspettando. Oh, e se siete la nuova cameriera, guardate che il mio bagno è pieno di formiche. Oh, mi spiace molto, ma non posso proprio farci niente. E sa, sono qui di passaggio solo per salutare la signorina. Sono stata la sua governante. Beh, credo che sia ora di andare. Manca poca la partenza del mio aereo. Devo andare. Addio, tesoro. Ti prego, riguardati, mi raccomando. Mamma. Addio. Mamma. Guarda un po', non l'avrei mai detto. Sì, che da bambina avevi la governante, eh? Sì. E le volevo bene.